6:30 partiti, una canna sola, uno spot molto particolare. Davanti a me, sulla sinistra, uno scoglio e sulla destra un altro scoglio, un unico canalone, ghiaione, come vediamo qua in spiaggia, un unico canalone davanti a noi, unica canna, unico cefaletto in acqua, qualche onda bella forte che speriamo non uccida subito il nostro cefaletto in corrente. Questa è la situazione di stasera, mare veramente strong, ma ci si prova, situazione un po' al limite, più che altro per la pescabilità della situazione, vista la corrente che sicuramente sarà tantissima, molto difficile, servono lanci precisi in mezzo a questo canalone tra le rocce. Si parte, amici. Eccoci qua, prima che vada via il sole del tutto, anzi la luce, perché il sole oggi proprio non si vede, volevo salutarvi, ringraziarvi per continuare a seguire il canale. Questa sera è una battuta un po' super strong, in uno spot un po' super strong, ma ci proviamo lo stesso. Incrociamo le dita e si parte, amici. Primo recupero un po' difficoltoso, sembrava incagliata, poi ce l'abbiamo fatta e viene a farci visita lui. Mamma mia, ragazzi. Pensavamo che a spiombare la nostra canna in questa serata già difficile di per sé fosse un bel branzinotto, invece no, si riparte da capo, cefaletto nuovo, lancio nuovo, ore 9:30, picco di alta marea, ma questa sera penso che non sia necessaria. Oltre allo spot è particolarmente difficile quando si pesca su fondali particolarmente ghiaiosi, profondi o comunque con tanto fondo subito sotto, come succede spesso in Liguria, in queste situazioni di mare così, che magari dalla spiaggia è molto più affrontabile, l'esca viene schiacciata molto di più dalla corrente verso il basso, quindi il rischio appunto di incontrare tutti i pesci di fondo, gronghi, murene, aumenta molto di più, però bisogna anche crederci, comunque vada. Ho visto la canna andare di traverso per i fatti suoi, ho detto boh, aspetta un po', controllo. Prima volta che mi succede, cefaletto completamente sparito, filo assolutamente non segnato, anche perché pescassi con un amo, pesco con 2 ami. Boh. Quasi le 8, terzo cefaletto, come se non bastasse attacca anche un po' di vento che perlomeno mi dà una mano perché tiene abbastanza
sollevato dall'acqua il filo. Eccoci qua, battuta terminata anche questa volta, uno spot nuovo, una situazione veramente strong. 3 ore di pesca, io non difficile che mi porti più avanti con le ore, preferisco testare, se dopo 3 ore vedo che non mangia niente o comunque non passa qualcosa di rilevante me ne torno a casa, come in questo caso. Dicevo, uno spot nuovo molto complesso in una situazione di mare molto agitato. Ci ho provato, qualche spunto l'ho avuto, sicuramente ci riproverò. Detto questo, amici, io vi ringrazio per continuare a seguire il canale. Mi raccomando, continuate a iscrivervi al canale, magari condividetelo con i vostri amici pescatori, perché come vi dico sempre, le avventure non finiscono mai. Alla prossima avventura, amici.